È possibile utilizzare il telefonino incastrato sotto il casco? È possibile mandare dei messaggi o controllare i messaggi, la posta, quando si è fermi al semaforo in attesa che diventi verde? Oppure vi è mai arrivata a casa una sanzione per l'utilizzo del cellulare, ma senza che ve lo abbiano contestato immediatamente? Bene, se volete avere queste risposte, se volete saperne di più in merito, vi consiglio di seguire questo mio video. Anzi, vi consiglio anche di iscrivervi al mio canale. Per fare semplicissimo, basta cliccare sulla parola iscriviti che trovate qua sotto. Iscrivervi a voi non costa assolutamente nulla, ma grazie alla vostra iscrizione aiuterete tantissimo a far crescere questo mio canale. Bene ragazzi, se volete sapere di più su questo argomento, vi aspetto dopo la sigla. La maggior causa di incidenti ai giorni nostri è causata dalla distrazione e uno dei mezzi che contribuiscono tantissimo a distrarci è l'utilizzo del cellulare durante la guida. Sappiamo benissimo che oramai l'uso del cellulare è diventato un'abitudine quotidiana, distribuita in tutti i momenti della nostra giornata. Possiamo benissimo dire che è diventato un pezzo del nostro corpo. Certo, il suo utilizzo ha portato tantissimi benefici, ma l'abuso può essere pericoloso, ma soprattutto quando si guida, ma molto di più quando quando noi siamo in moto. Una cattiva abitudine che ho visto anche durante il mio lavoro è quello di vedere motociclisti con il cellulare incastrato tra il casco e l'orecchio. In realtà è un'abitudine che si nota soprattutto per chi guida in città e ha sotto uno scooter. Non me ne vogliono i possessori di scooter, ovviamente, ma sappiate che questa è una cosa che ho notato personalmente. Certamente questo sistema lascia le mani libere di condurre il mezzo, la moto, ma ciò facendo non si è in regola per il codice della strada. Infatti, ai sensi dell'articolo 171, sempre del codice della strada, chi fa uso di cellulare incastrato tra il casco e il viso incorre nella sanzione di 83 euro e la decurtazione di 5 punti dalla patente, oltre il fermo amministrativo per 60 giorni. Ovviamente la decurtazione dei punti si raddoppia se il trasgressore è un neopatentato. Il codice non specifica esattamente la dicitura appena esposta, ma il concetto è la modifica dell'aderenza del casco alla testa, in quanto viola la norma relativa al corretto uso del casco, così come si fa presente il casco non allacciato correttamente. Ma si può usare il cellulare da fermi quando si è in moto? Bene, la Corte di Cassazione con l'ordinanza numero 23.331 del 2020 e pubblicata il 23 ottobre del 2020 ha precisato che il divieto di utilizzare dispositivi elettronici alla guida permane anche durante l'interruzione di marcia del veicolo dovute ad esigenze della circolazione. Pertanto, può scattare la sanzione nei confronti del motociclista o dell'automobilista ovviamente che utilizza il telefonino senza auricolari o viva voce anche solo per inviare un messaggio o controllare le notifiche nonostante sia fermo al semaforo con il rosso in attesa che questo diventi verde. La motivazione del divieto, secondo la Cassazione, risiede nell'impedire comportamenti che siano in grado di provocare una situazione di pericolo nella circolazione stradale, inducendo il motociclista e ovviamente anche l'automobilista a distrarsi. L'articolo 173,2 del codice della strada vieta al conducente di fare uso durante la marcia di apparecchi radiotelefonici o di usare cuffie sonore. Viene invece consentito l'uso di apparecchi viva voci
o dotati di auricolari, purché il conducente abbia adeguata capacità uditiva ad entrambe le orecchie, che non richiedono, per il loro funzionamento ovviamente, l'uso delle mani. Ma un'altra questione, ma la multa è valida se si guida con il telefonino anche se non ti fermano? Quindi ti capita di prendere la tua macchina, la tua moto, te ne vai in giro e le forze dell'ordine ti vedono con il cellulare incastrato tra l'orecchio e il casco, oppure ti vedono mentre sei fermo al semaforo e guardi i tuoi messaggi o invii un vocale, e questi, non potendo fermarti, prendono la targa e tu rientri a casa convinto che nessuno ti ha fermato e che quindi nessuno ti ha fatto la multa. Ma dopo qualche giorno, ma comunque entro i 90, ti arriva il verbale a casa per utilizzo del cellulare. Ma questa multa è valida? Assolutamente sì. Infatti la Cassazione, con la sentenza numero 10.840 del 2019, dice che se il verbale viene recapitato a casa, quella che noi chiamiamo contestazione differita, è valida come quando si è stati fermati, quella che comunemente si chiama contestazione immediata, rigettando in tal modo il ricorso proposto dal trasgressore. L'agente delle forze dell'ordine, infatti, potrebbe non aver fatto in tempo a fermarti o essere impossibilitato a bloccarvi sul posto in sicurezza. E allora cosa fa? Prende il numero di targa ed è fatta. C'era per la legge la impossibilità di fermare il veicolo in condizioni di sicurezza e nei modi regolamentari, perché impegnato nella regolazione della circolazione. Inoltre, secondo sempre la Cassazione, il giudice non è abilitato a censurare le modalità organizzative del servizio di vigilanza, né a sindacare le modalità organizzative del servizio di rilevamento delle infrazioni da parte della pubblica amministrazione. Ai sensi dell'articolo 173, sempre del Codice della Strada, la multa è di 173 euro e la decurtazione di 5 punti della patente, e nel caso di ripetuta infrazione nel biennio anche la sospensione della patente da 1 a 3 mesi. Questo accade fino a quando non entrerà in vigore il nuovo codice della strada. In tal caso la sospensione della patente è immediata e va dai 7 ai 14 giorni in base al numero di punti posseduti sulla patente. Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto e mi raccomando, non utilizzate il cellulare. Abbiamo tantissime tecnologie che ci permettono una guida sicura anche se utilizziamo il cellulare. Però il mio consiglio è quello di non utilizzarlo completamente quando si è alla guida. Bene, se questo video vi è piaciuto mettete un like, che è il pollicione che vedete qua sotto. Se avete dei suggerimenti mettetelo appunto sui commenti che guardate, che ci sono qua sotto il video. Se ci sono dei consigli oppure degli argomenti che volete che io tratti in merito al codice della strada o comunque in generale tutto ciò che ha a che fare con la moto, scrivetelo pure sui commenti. Bene ragazzi, come disse il buon Nico Cereghini, casco in testa e ben allacciato, luci accese anche di giorno e mi raccomando, prudenza sempre. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video.